giorno insieme a me, muovendo abissi di perché, sera insieme a te, scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi, in questa notte quando ormai l'ombra fugge già, fra neutri e neri e poi chissà. Fosse ancora un solo tabù, ancora un piccolo perché, l'ombra lunga di un totem, la vergine fanciulla, il mio fucile ad aria compressa, un sogno, un velo, una speranza, una visione, un rischio, un inganno, un soffio, un urlo, il tuo rifiuto inutile. Davanti al tempo, il volo verticale. Il volo verticale di un elicottero distinguo, il fumo di un battello si spande innocuo. Profeta, eccomi, vicino ai miei bagliori. Brucio superfici senza suoni, piuttosto che patire suoni di seghe. Ricordo il crepitio di una mitraglia, sotto gli archi scuri di un portone, addosso ai cani uomini il piombo dei proiettili e le piante pesanti di corpi e di fiori sparsi per terra, quel grido di pianto di bimba mentre c'erano scarpe chiodate. Ricordo la cella bassa, il sapore di aria viziata, alle volte sporche, ignobili, croci affannano il brusio, mentre c'erano scarpe chiodate. Sua madre, sporca di sangue, accoccolata tra luci ed ombre di ferro, e lì pensammo di bene e di male, di male, di male e di bene. E poi capimmo, pietà, che sola eri triste. Thank you.
raccolta agli angoli degli occhi. In un carcere ammazzano un uomo. L'arco s'apre rotondo, lampade a coppe aeree sbadigli. Avanza un uomo dal fondo. Colonne reggono l'arco, passa guardiano sbadigli. Prende il suo posto di un'ora. Colonne reggono travi, salza e cammina. Silenzio. Conta le lampade passando, pesta le colonne con forza, misura l'arco uscendo. In un carcere ammazzano un uomo. La mia vita mai vissuta, indaco. Venire oltre il sipario delle nostre solitudini, maturità non è peccato. Scioglie il nodo del mio petto la mano che sposta da scaffali polverosi qui giù in platea e flui di antichi amori. Oggi la storia è amara. Romanza la mia testa, quest'uomo accanto che bisbiglia. Andiamo a cena insieme. Il viso ciondolo sulla sua spalla. Poi tutti insieme a porgere gli omaggi, applausi, ma lui non chiede il mio permesso, sfacciato, né togliermi gli occhiali, deciso. Bisbiglia, bella. Aliardo. Odora sesso la mia grotta, sbandata, di fronte al suo bastardo sentimento, testardo, stele sacrale alla lussuria, avvinta, solo un passo dal delirio, inappellabile, è troppo intenso il battito del cuore, emozionato per dirgli: smettila, tremante. Hotel sigillo, prego, già impone allo chauffeur, aprendo la portiera al mio passaggio. Thank you.
la raccolta Sasquatch intorno a mezzanotte. Intorno a mezzanotte, magari un'ora prima, nelle notti di giugno, l'ombra si schiara. Tra neutri e neri la sua evidenza appare meno netta. Bislacca, ammanta basilico e gerani, mentre io mi giro a porgerti un gelato, a prenderti la mano. Tu non ricordi quante volte vizzosa tra i capelli? L'ombra mi segue. Tranquilla, lei non domanda altro. Se poi si spande in lungo e in largo sui nostri petali distratti dal vento moto specchiato al sole di chi vagheggia l'eliotropismo. Sì che non tema, venuta l'alba, d'essere solo l'ombra di un sigillo, ed io non sappia, verso il tramonto, lasciare indietro l'ombra di me stesso. Magari sbircio tra le finestre chiuse e immagino i segreti di chi tace. Io fui mortale, la pozza, ossia l'addio. L'addio non divora sentimenti, li esclude, li salva, dal muto servilismo al Dio padrone che strozza le frasi e i desideri di lui e di lei con altri nomi e volti a volte visti in un vetrino nel senza senso dell'accurato incolla e scolla, modifica e taglia, formatta e salva, allineati, accartocciati, frammentati, siccome nuovo fa il dolorosa custodia, da spacchettare poi nella notturna di lui, deflemmazione. Perché siamo fuggiti via da noi? Non è vigliacco chi denuda l'anima al suono del gong che intima la resa. La pozza, calma, piatta, leggero fardello per un monade marrano, attenda un altro uomo. Io sono Ignazio e come Nick, oggi mi firmo. Addio. Thank you.
Dalla raccolta io fui mortale, le onde orizzontali. Le onde orizzontali, incredibilmente immobili nelle tue coppe, e anche lei è abbarbicata ad una rocca, non rocca, tremula al gusto intenso, all'odore impalpabile, al calpestio lontano del solido sconosciuto. Bizzarre, prorompenti, oltre comode fettucce, e anche lei perversa della tua cuffia, non oggi, gracchiante, oh sì, ancora, ancora, alla voce affanno lontano del solito sconosciuto, morbidamente accarezzanti in lungo la tua schiena arcuata, e anche lei discinta sul gran pistillo, non oggi, esuberante al lieve dondolio, al vorticoso affondo tra le tue labbra del solito sconosciuto. Tu lady, signora dei tuoi tempi, trasformi in jazz la tua monotonia. Se poi mi chiami, oscura il lume sul divano, alza i capelli al cielo, abbassa a terra gli indumenti, socchiudi gli occhi, respira un sogno, dimentica di esistere. Io vengo per cambiare lo spartito. Dalla raccolta segni l'inganno di Ignazio. Non so se quando avrei smesso il flamenco sul capitello in fumi d'antico alzando gli occhi olè al simbolo vorrò sapere se il nome ti assalirà compresso tra un tacco e un nudo, il nome ti forzerà, bagnato tra cosce e il ritmo, il nome mio al simbolo. Lenta sui fianchi, la gonna ruota, pavoneggiando alpera, rossa e nera, sangue la sfida. Prima in corrida, lenta sui fianchi, la fiamma e la fine s'attarda. Il nome mio al simbolo, non voglio sapere se. Se l'attimo dopo, a braccia alzate, olè, se a terra è ginocchiata, a capo chino. Thank you.
dalla raccolta io fui mortale, macroscopiche assoluzioni. Macroscopiche assoluzioni per chiodi infissi nella mia coscienza, padre, convenne e stirpo ad una, tra scricchiolanti cantilene e strascico avvolti in fogli fitti di poesie. Madre, nel nostro tempo di inutili menzogne. Messia truce in questi occhi non più asprigni lo sguardo austero dei tuoi decreti, padre. Nel bagno infisso sul muro di gomma impiastricciato dalle mie storie fascinose, dove io mi bludo in voglie e volti in veglie, madre, tra dolci inganni che non sono tradimenti. Ci sia indulgenza, se non perdono, per la mano che respinge i miei sorrisi, per la mano che raccoglie le mie lacrime. Io fui mortale. Tanto unisono che scioglie i tuoi silenzi in sordi affanni della mente, io vate di leggio il fato e il nulla, e sosto sugli appigli del pudore. Abisso intero, un moto a tromba d'aria, risucchio turbinoso d'apparenze terrene, mentre tu trami un ritornello cicala di voi. Ancora più si spandono tra incastri attanagliati, nessuno sa fermarli, contorti frammenti di un dissennato pazzo dei sentimenti. Ma il centro è immobile. Mai vissuta, non è facile far ridere una donna triste.
oscillava l'amata in delicate armonie di tristezze e tenerezze, invasa oltre capienza del suo pensiero da lontananze tenebrose, resa sbilenca, sghemba, sbieca, nel quotidiano frammentare, brandellare, frantumare, filanti attese di ritorni. E sempre Mario sapeva sprigionare i suoi sorrisi. Che vale essere angeli 100 anni se un tocco di follia mi uccide il corpo e lascia anime deserte?
tra Capri e Sant'Angelo. Sorridi a queste onde antiche, eterna patria di marinai senza paura, tu che viaggi sempre ai vortici del nulla e non sai chimere per la chiglia, le schiume d'arcobaleni e le incerte scie di luminosa pace. Rinuncia al guado in questo attimo di luce, ma non ti celi, per chi ti cerca urli come brace. La presenza questa sera qui con noi. Tra un quarto d'ora c'è lo spettacolo. Stop!
venga amore, tu sei sempre tu e nessuno è meglio te. Hai ragione, sono una scema, ma con l'ali che tenga da re, tu sei sempre tu e nessuno è meglio te. Quando tu mi vuoi bene, io mi attacco a sto bene e non trovo più a me. Giuro che tu non sei più niente, ma giuri inutilmente con la trasse chiusa. Si cerca scusa a gente, hai ferma non sei tu. Marindo corre niente, non tiene niente più. E moro ogni momento, te somma e non sei tu. Ti chiamo Valera, quando tu...
non voglio parlare di politica, perché io personalmente sto combattendo un'aspra battaglia con lo Stato, perché qualcuno dice che gli italiani non devono esserci più. No, noi siamo qui! E su questo libro c'è anche la foto di mio padre, che conoscerete tutti, che ha iniziato con una grande storia, 9 figli, e la storia siamo noi. Dobbiamo riprendercela. Che Serrara Fontana è un comune anomalo, è un comune che si su di un territorio che per essere collegato addirittura bisogna passare attraverso un altro comune. Separazioni, delle ripartizioni che sono sempre un po' difficile gestire, con esigenze diverse, partono dall'Epomeo per finire a Sant'Angelo. Bruno Mancini, che giunga da lontano. Ancora mi chiama la voce notturna vagante tra le mie chiese infrante. Stanotte ti ho sognato. Un palpito, un eccesso, un rombo d'amazzone giammai delusa. Non basta un sortileggio a carpire dalle parole astratte i movimenti, i suoni, i turbamenti, gli sguardi, gli impeti, gli odori, la scena illuminata dal sole o dalla luna. Non basta un incantesimo per darmi accesso all'antro labirinto del cuore di una donna. A questo pensa il sonno. Stamane ti ho sognato. Le coccole nel mare profondo che poi risucchia il pescatore appassionato. Stamane ti ho sognato. Le coccole nel mare placido, simile a bimbo che venga da lontano. Bruno Mancini, e tu? E tu, come nebbia che offusca i braceri fumanti delle prime caldarroste, lì, lungo viali alberati, della mia cara Bologna indaffarata. Nessun miraggio di gioie confonde al cane il suo padrone. E tu, come pioggia che inzuppa la rotaia urbana di un tram al capolinea, lì, tra portici uniformi della silenziosa Torino d'ottobre. Nessun deserto è breve per la lucertola randagia. E tu, come neve che ovatta frontoni e guglie di fedi spudorate, lì, tra cabaret da sballo della Parigi fulminante le mie notti. Nessun miracolo gonfia le piume di uno stanco uccello migratore. E tu,
due, tu come sole d'aprile che intenerisce le zolle soffocate tra bosco e spiaggia, lì, oltre il canneto, dai ciuffi in cima, sull'ultimo approdo della mia isola perduta. Nessun mistero, soltanto attesa. Che entri la musica. E avrai tuoi occhi, amore mio, i tuoi capelli avrà il profumo delle viole, poi sarà l'autunno del cielo, amore mio, che si scolora lentamente. E tu sei il mare. Delle notti d'estate insieme a te, e tu sarai con me, tra le mie braccia stretta, e mi darai nuove emozioni, amore mio, le labbra, la tua pelle mi darà. Oggi, nonostante il caldo, sono qui che mi va di leggere un paio di poesie di Bruno Mancini. La prima si intitola La notte è finita. Finisce una notte di UFO e di riso. Arrivi da un giorno qualunque in un tempo di scelte sopra un lido di noia. Ancora, ancora più folle. Mi prendi la storia, mi prendo il presente. Albore. E sono passate le tre, e sono passate. Ti manca l'attesa, ricordo le notti, resisti agli affetti più certa di me, rovisti, e a poco la luna seduta sul mare. Più fine che amore. Al dunque anch'io mi affanno di domande che sono il vento e il capitano del mare e del vascello, che sono penna e sono carta, che sono. Io, come nessuno, già qui seduto da giorni immobili, che attende il cenno delle labbra aperte oltre il languore fisso nei tuoi sensi.
limonieri, profumo immensa siepe di coralli, troppi e inutili ricordi per l'impossibile di una lontana primavera. Violento un mio uragano, quasi a timor di tintinnii di vicine campane, schizzachicchi di grandine sui vetri. Staccasti un figlio dall'albero di melo, biondo di spore e di speranze. Era l'anno del ferro e del fuoco, per Napoli, Abele. Nenie e Ninna Nanne tacquero per lui, matti boati di bombe. Ora, la bocca resa sottile dagli anni e dal male, inghiotte i suoni perché io non soffra. All'ultimo soffio di pensiero, alla forza di perderti, rinasco maturo. Mi esco, mi alzo e nel torpore mi spengo la luce. Tu mi inviterai infine mia al brivido più lungo.